Fate largo! Arriva il campione! Vai! Sul monte! Sinistra 3! Destra 3! Destra 2! Sinistra 2! Sinistra 3! Centro! Sudosso! Destra 5! Trecento! Apri! Rauletta! Sul monte! E... Destra 3! Destra 4! Sinistra 5! Sessanta! Sudosso! Sessanta! Destra 4! Sudosso! Sinistra 5! Molto lunga! finito! Estese 4! Es buono! Seguì, Julie Boogierii Luca! Senti patente! MALLY! 1 al externo Sinistra 6 Fornante sinistra Lunga Taccionate al externo Nel 6 Fornante destra Lunga Fornante sinistra Proccia all'esterno Ascende al traguardo